Uuuuuh, io le sto guardando e no, effettivamente poi mi lo dai. Tu farei, Galdonetto, tu farei, tu farei, tu farei, dove si deve stare a prendere un sacco? Uuuuh, ma tu dove devo? Mi sento se sto a cacchina, o cacchino, o cacchino, adesso lo dico a tutti, se si cacchinelli. L'amica che ti becco, una mamma rua droga, urescia che mi ha fatto pompire. Puh, come cazzo si beve, dove c'ho a fare? Mica, di stanza mi sembri un macione di occulto. Tu non, eh, a zia rua, questo non è giusto. Guarda, l'ho detto a tutti, l'ho detto a tutti, cacchineri, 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 non sei potuto fare. Se ti becca a tu, il possibile te ti faccio. Eh, papà, fammi una pubblica. Mh, del possibile teo a tu, aspettami a cui faccio. Cacchineri, cacchineri. Mh, del possibile teo, e al di che ti becco la lampo di affatto, ti faccio un utero, ti faccio un biondo, bianco, nero e grigio. Si comprende, spinello di testa, bairini, carciofale. Cacchineri, cacchineri, mh, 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 mh. A me piace il buco, la sticco, mi piace, ecco, mh, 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 mh. Se sei molto cacchineri, ho pure esce, ma voi te non ti sciacquala, a io, tu fanno l'acqua. Grazie che è bellissima che destino. Ad oggi l'acqua anche calma, bellissima, bellissima, da me. Ti faccio vedere, mamma, tu fai che vi picchiate tutte altre insieme, capito? Un copo di ala e poi vedete cosa mi faccio? Ma fammi una pulica, oh burdu. Adesso io devo andare da questa parte, poi le mie zambane mi fanno male i piedi. Uno, due, uno, due, uno, due. Ah, mi scappa questa mega pesciata, ora mi mando me ne ando questa cazza erana con lui e poi lo vede. E tu, chi sei? Qual è la mia cazza? Che cosa c'è in mano? Eh? Cos'è quello? Cos'è questo? Tu li stai, tu li stai, eh no? Mmm. Questo ragazzo mi sa presenza quando ho sbaglio. Mmm, non è come i miei amici, eh. Coppa, non fai ridare di noi, sopia. Eh, io sono un picciono, non so, tu coppa, hai mai ridere. Ma che cazzo ti chiammendo a tu, mica ti becco. Eh, fammi un pompino. Oh, che cazzo non la rendi? A tu, mi dicando, anche da questa parte, correndo e correndo, e inciac, e inciac, e inciac, e inciac, e inciac. Oh, se ti sei che cosa ammazza. Eh, è la stessa uta, non tanto, no. Duco, te ne sauta. Uno, due, uno, due, uno, due, uno, due, tre. Du, duco, te ne... Eeeh, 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 eeeh. Mi chiamano da constararti, è molto subito, ti ha chiesto in noi. Dove sono i miei parenti? Porca puttana, li perdo sempre di vista. Ma porca di quella sozzona. Mmm. Non so dove cazzo sono andati. Aspetta poco a poco che mi sporto da lì, mi sposta qui. E da qui mi sposta lì. Mmm. Odieee! E' una coppa, dove sei? Ma è cazzarola, non si beve di nevovo. Mmm, queste piante in mezzo a scaldone se non si beve uno cazzo. Oh, c'è nabalata.